Non so se tra le pallide rocce il tuo pallido viso m'apparve, o sorriso di lontananza ignote, fosti, lacchina e burnea, fronte fulgente, o giovane suora della gioconda, o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori, o regina, o regina adolescente, ma per il tuo ignoto poema di voluttà e di dolore, musica fanciulla, esangue, segnato di linea di sangue, del cerchio delle labbra sinuose, regina della melodia, ma per il vergine capo reclino, io, poeta notturno, vegliai le stelle, vivide, nei pelaghi del cielo, io, per il tuo dolce mistero, io, per il tuo divenir taciturno. Non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente segno del suo pallore, non so se fu un dolce vapore, dolce sul mio dolore, sorriso di un volto notturno. Guardo le bianche rocce, le mute fonti dei venti e l'immobilità dei firmamenti e i gonfi rivi che vanno piangenti e l'ombre del lavoro umano curve là, sui poggi algenti e ancora per pene di cieli lontane, chiare ombre correnti. E ancora ti chiamo, ti chiamo, chimera. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.